La stagione della pesca al salmone è salutata con entusiasmo dai pellirosse dell'Oregon, che per concessione governatoriale hanno la privativa della pesca su queste cascate del fiume Columbia. È da osservare che gli indiani hanno cura di legarsi alla piattaforma sporgente costruita sulle rocce come misura di precauzione contro la violenza delle acque precipitanti e dal grave peso dei pesci che raggiunge spesso le 50 libbre.